Ma io devo mettere in casa mia figlia a cantare, ragazzi, in casa mia, si parla del palco, capite? Lei c'è in casa mia, ma io a te non ce l'ho, lei ce l'ha, è in casa mia, quando moriva non mi capirà la bocca. Quando mi ingannisce per la cena a casa, mi inganni di lavoro, mi chiamo anche vagabondo.